...è una canzone, il brano che arriva, perché è una canzone popolare turca che mio padre suonava quando ero bambino e mi è rimasta in testa per tanti anni, ritornandomi in testa quando mi ero a Milano e stavo scrivendo il quarto disco e stavo leggendo nel frattempo un libro, Oceano Mare di Baricco, dove c'è un pittore, un plassone, che cerca di dipingere il mare, ma non ci riesce il mare perché non riesce a trovare gli occhi di questo mare. E lui che è un ritrattista, gli dà manto questa cosa e passa tutto il tempo a dipingere il mare con l'acqua del mare. ritornando a casa con delle tele bianche e unendo questi due mondi così diversi, il mare di Baricco e il mare di Istanbul, in questo brano popolare che è proprio l'inizio di questo pezzo, si chiamano Scudà, è nato questo brano. E si chiama Flexi. E si chiama Flexi. E si chiama Flexi. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.